E conto alla rovescia per l'utilizzo obbligatorio da lunedì prossimo del Green Pass sui mezzi del trasporto pubblico locale, bus, vaporetti e tram, anche se, precisa l'assessore regionale ai trasporti, nonché vicepresidente di regione, Elisa De Berti, resta la grande incognita sui previsti controlli. Sui trasporti innanzitutto dobbiamo dire che il Green Pass sarà quello di base, quindi con il tampone. Sicuramente non sarà facile, soprattutto nei controlli. Assessore che da genitore qual è sostiene di comprendere bene le complessità sulla questione vaccinazione pediatrica con le difficoltà al riguardo delle famiglie. Non entro nel merito della difficoltà ovviamente che si è generata nelle famiglie, comunque nei genitori che devono fare una scelta che può essere per alcuni non semplice, lo dico da genitore con figli vaccinati, giusto per togliere qualsiasi dubbio, però sicuramente aver messo il Green Pass sui mezzi pubblici quando il Green Pass a scuola non c'è, l'obbligo di Green Pass non c'è, creerà un po' di confusione e un po' di difficoltà. Controlli Green Pass sui mezzi del trasporto pubblico locale che restano in capo a prefetto e questore, precisa. Vediamo lunedì che cosa succederà, spero che abbiano previsto dei sistemi di controllo e di verifica adeguata.